Il tempo passa e quando ci si autoproclama l'amministrazione del fare, l'amministrazione del cambiamento, il tempo diventa un giudice severo. Quasi 3 anni di Elena Pavan come prima cittadina di Bassano hanno portato in dote ai cittadini poco o nulla, al punto che il discorso del sindaco durante la cerimonia del premio San Bassiano ha sollevato più di qualche critica e perplessità quando Pavan ha parlato di opere pubbliche, progetti e progettualità. Tutti temi che, a conti fatti, non hanno visto né cambiamenti né novità sostanziali. A ribadirlo è Angelo Vernillo, capogruppo in Consiglio Comunale di Bassano Passione Comune. Il discorso del sindaco è stato un discorso da campagna elettorale, pieno di verbi al faremo, vedremo, progetteremo, inaugureremo. Dopo 3 anni quasi di amministrazione sarebbe ora di tracciare anche un po' un bilancio, ma il bilancio è negativo ed è negativo perché le opere fatte sono a zero. Si sono completate solo dei progetti precedenti e poi dal cappello, dal cilindro si tira fuori il fatto che non si ha vergogna a tirar fuori i progetti vecchi. Allora tiriamo fuori anche il progetto della Casa della Musica che sta aspettando e di questa non c'è assolutamente traccia. Un discorso davvero molto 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 deludente che dà il livello appunto di quella che è la progettualità e la visione di questa amministrazione. Verbi e frasi al futuro, ma come detto, il tempo non perdona chi non fa del tempo un uso proficuo. Questo futuro è tutto ipotecato con dei mutui, 24 milioni di euro circa di mutui, tutti nell'ultimo anno, la maggior parte di amministrazione, e intanto si perdono i treni del PNRR. Bassano ha presentato 3 progetti, 2 solo sono stati approvati per un importo di 730 mila euro. Non sono stati finanziati perché i fondi sono finiti, ma probabilmente, qualora dovessero trovarsi nuove risorse a livello nazionale, Bassano, a differenza di altre città del Veneto, invece di 5 milioni avrà 730 mila euro. Quindi non ci sono progetti, non ci sono idee e non si partecipa nemmeno per poter vincere, a differenza di altri comuni, Cittadella in primis ad esempio.